Cri tenere no2 lo Travis Cri stiano cristiano cristiano creando cristiano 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 ronaldo a cristiano ronando cristiano ronaldo cristiano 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 hello how much? cristiano ronaldo a cristiano 저도 hate it don't you know? what do you think do you care? sta anecdotes from the historicalações of the BidenFeel? do you know who? no no have for sure you should not understand what is the basic Veteran fun of the president? no what do you know? Cristiano Ronaldo Cristiano è un ruolo Cristiano è un ruolo Suuuu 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 Se non è venuto, non mi viene a fare un gioco Suuuu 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 Si Suuuu Suuuu All day Scusi Suuuu Suuuu E Warden He Does Suuv Fai a scelta, finisci. Un'altra volta, ok. Fai a scelta, mi piace non. No, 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 no. Fai a scelta, fai a scelta, ma che vissi non sono. Fai a scelta, la bella. Suma come, non è? Suma come. No, su. Fai a scelta. Suma. No, no, no! Suma! Hai? Non è che? Non sei lo che haiên? Non è proprio l'escezio? Non è che esi che tu cosa vuoi? Non mi dicevoi quai, non mi dicevoi? Non ne vedi. Non mi dicevoi quai... Non, non ti dicevoi quai, non ti dicevo. God ofersi, ti dicevo, salammé.